Slijedi blagoslov nabožni. Segue la benedizione degli oggetti religiosi. Pomolimo se. Preghiamo. Blagoslovljen si, Gospodine, Benedetto Signore, izvore i početniče svakog. inizio di tutte le benedizioni. Tebe veseli pojačana pobožnost, Rallegra la devozione dei tuoi fedeli dobrostivo budi uz ove svoje sluge, con questi tuoi servi, noseći ove portando znakove vjere, questi segni della fede e devozione neka se izda na udan, che di giorno in giorno preoblikuju u sliku Tvoga, si trasformano nella immagine di un figlio che vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Bog koji nam je u Kristu, Dio che in Gesù Cristo ci ha annunciato la sua gloria, neka vam dade che vi dia svoj život. per tutta la vita, Uobličite s njegovom slikom, diventate come per la sua immagine, gledati così che un giorno potete vederlo faccia in faccia. vas i vaši Voi e tutti i vostri oggetti religiosi, benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Molitva za ozdravljenje. La preghiera per la guarigione. Oče nebeski, Padre Celeste, večeras ti želim stasera ti voglio ringraziare za tvoju beskrajnu ljubav per il tuo amore infinito, u kojoj si predao quale tu hai dato svoga sina tuo figlio da umre na križu a morire per noi sulla croce, per me peccatore. Gospodine, Signore, Gesù, mio Salvatore, hvala ti ringrazio zato što si uzeo na se perché hai preso su di te i miei peccati, moja prokletstva. le mie maledizioni. Hvala ti što mi daješ Ti duha ringrazio perché mi doni lo Spirito Santo, difensore. duše sveti. Spirito Santo, Zahvaljujem ti ringrazio što me činiš perché mi fai djetetom figlio Boga Oca, di Dio Padre e fratello di Gesù Cristo. Gospodine duše. Signore, Spirito Santo, Žao mi je mi dispiace zbog svih mojih grijeha per tutti i miei peccati koje sam počinio che ho commesso opirući se resistendo tvojoj snazi la tua forza i tvome djelovanju. e la tua opera. Oprosti mi sve. Perdonami tutto. Prihvaćam Isusa Accetto Gesù kao jedinog gospodara svog come l'unico padrone e Signore della mia vita. duše sveti Spirito Santo, i ljubavi Oca i Sina, tu l'amore del Padre e Figlio, da bi sasvim i potpuno fa che completamente, totalmente, pripadao tebi. posso appartenere a te. Posvećujem ti sada Consacro a te adesso il mio corpo, svoju dušu, la mia anima, svoj um la mia mente i cijelo svoje biće. e tutto il mio essere. Izručujem ti sve svoje misli, Do a te tutti i miei pensieri, tutti i miei desideri, riječi, djela. le parole e le opere.
i žalosti, le gioie e le tristezze, svoj život la mia vita, i svoju smrt. la mia morte. Ti budi gospodar moga Tu sii padrone della mia vita, duše, ljubavi, spirito di amore, ispuni me, riempimi, posveti me, consacrami, osnaži me, rinforzami, vodi me. conducimi. Hvala Kriste, hvala Kriste, hvala Kriste, hvala Kriste, hvala Kriste, hvala Kriste, hvala Kriste. Hvala Kriste, hvala Kriste, Alleluja, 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 Alleluja. Gospodine Isuse, toliko puta u Signore Gesù Cristo, tante volte incontrando i malati, tu hai detto, koja te vjera, la tua fede ti ha salvato, koja te vjera ozdravila, la tua fede ti ha guarito, idi u miru. vai in pace. Ja vjerujem i danas Io credo, anche oggi, u tu tvoju riječ. in questa tua parola. Vjerujem da me ljubi Credo che tu mi ami, i stoga ti se klanjam per questo ti adoro, i slavim te ti lodo, kao svoga jedinog gospodara. come mio unico Signore. Stoga pun pouzdan Per questo pieno di speranza dolazim večeras pred vengo stasera davanti a te i molim te e ti prego da me ozdraviš di guarirmi od svake moje tjelesne bolesti, tutte le mie malattie fisiche, da me potpuno oslobodiš liberarmi completamente onoga što me veže, da tutto quello zapinje, che mi lega, che mi blocca, ne da u punini che non mi permette che in pienezza della vita slavim tebe possa lodare te i da te ljubim. per poterti amare. Molim te, Gospodine, Prego, Signore, stavi večeras metti stasera svoje probodene ruke tue mani trafitte, na sva ona mjesta i posti, na mome tijelu corpo, koja su bolesna, posti che sono malati, koja trebaju ozdravljenje. che hanno bisogno della guarigione. Daj, Gospodine, Signore, probodenim rukama che attraverso le tue mani trafitte osjetim senta zdraviteljsku silu la forza guaritrice. i da ona poteče mojim Questa tijelom, forza scorre in tutto il mio corpo, tako da bolesni dio nella parte malata moga tijela del mio corpo osjeti tu izvanrednu snagu Senta koja dodira questa potenza straordinaria del tuo tatto che guarisce. Gospodine, Signore, ojačaj me da mogu hoditi rinforzami per poter camminare dietro di te, i da mogu sve svoje obveze così che possa fare tutti i miei doveri u skladu s tvojom voljom. secondo la tua parola. I Gospodine, Signore, daj mi mudrost dammi la saggezza da mogu shvatiti per poter capire i onda
ako bolest ne bude anche quando la malattia non è guarita, da ti me ljubiš, possa capire che tu mi ami da ti imaš plan. e che tu hai un progetto con me. Gospodine, Signore, ti znaš moju želju. sai il mio desiderio, tu sai To mi je potrebno, che cosa ho bisogno, ali prije svega ma prima di tutto, to mi je potrebno la cosa che ho più bisogno per la salvezza, za život vječni. per la vita eterna. Gospodine, Signore, neka se u mojoj bolesti che nella mia malattia, i u mome zdravlju nella mia salute, uvijek i samo sempre e da capo tvoja sveta. si faccia la tua volontà santa. Gospodine, Signore, daj da budem svjedok fa che sia un testimone della tua potenza, tvoga uskrsnuća, della tua resurrezione, tvoje pobjede nad zlom, della tua vittoria sul male, sul peccato, pa čak i nad smrću. anche la vittoria sulla morte. Gospodine, daj da budem jedno Signore, fa che sia uno, ovdje na zemlji qua sulla terra i u vijeke vjekova. e per sempre e sempre. Grazie Gesù. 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 Alleluia. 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 Gospodine, dok te molim za Signore, tjelesno ozdravljenje, mentre ti prego per la guarigione fisica, večeras ti želim prikazati ora ti voglio offrire e presentare il mio spirito, la mia anima, svoju nutrinu. quello che ho dentro. Želim pred tebe staviti Voglio davanti a te strahove, mettere tutte le mie paure, pogotovo onaj strah specialmente quella paura da ćeš me ti odbaciti, che tu mi rifiuterai, strah od drugih, la paura degli altri, strah la paura tih mjesta, di alcuni posti, di alcuni animali, strah pred budućnošću paura per il futuro, i strah od teških stanja. la paura di trovarmi in difficoltà. Prikazujem ti, Ti Gospodine, offro, Signore, sigurnost, tutte le mie insicurezze svoje sumnje, e dubbi svoje neodlučnosti, e indecisioni, možda prezir forse disprezzo, osjećam prema disprezzo che qualche volta sento verso di me stesso spram svoga života. e verso la mia vita. Zbog ovih strahova i Per queste paure e incertezze, ponekad se osjećam qualche volta mi sento kao usred oluje. come in mezzo a una tempesta. A ti si rekao svojim učenicima na Tu Galilejskom jezeru, hai detto ai tuoi discepoli sul mare di Galilea, in mezzo alla tempesta, ja sam, abbiate coraggio, ne bojte se. sono io, non abbiate paura. Gospodine, molim te večer, Signore, ti prego stasera, reci to i u mome srcu. e anche questo al mio cuore. I u mome srcu će se stišati Nel mio cuore poi si calmerà, valovi si calmeranno le onde della insicurezza e della paura. Oslobodi me, Gospodine, Liberami, Signore, od svake sumnje. da tutti i dubbi. Oslobodi me, Gospodine, Liberami, Signore, od nerazumne sigurnosti. dalla una sicurezza non ragionevole.
prezir Liberami, Signore, da tutti i disprezzi prema samome sebi verso me stesso i prema vlastitom životu. e verso la propria vita. Gospodine, molim te, budi ti Prego, sii tu il mio coraggio, ti budi moja sii tu la mia sicurezza, ti budi moje uporište, tu la mia roccia forte, snaga za sii tu la mia forza per la vita i djelovanje. e la mia opera. Gospodine, uli u mene Versa Boga svetog dentro di me il tuo Spirito Santo, che è lo spirito moći, della potenza slobode. e la libertà. Uzdam se i nadam Confido e spero in te. Kriste eleison, Kyrie eleison. Dominus vobiscum, E con voi, tuo Spirito, vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.